3, 2, 1, si parte! Stasera si fa montagna e poi mare e si ritorna notturna. Quanto di bella vista! Uno! Direzione mare ora! Eccolo! Dunque siete stati nominati ufficiamente delle merde ramollite. Bravo, bravo! Ho capito, io ho spostato due opinioni, un rincontro con gli amici, di tutto di più ho fatto. L'ho spostato due volte avanti e indietro che mi sputano quelli. Lui, questo qui davanti è una merdina perché c'è. Però il passato è partita alle 6 e ora è stanco. Ho già fatto 15 km. E ora è stanco, ci sta! Ma ne faccio altri 15 molettini! Che uno sia stanco! Capito? Dai, vi si guarda! Ma dove si va a prendere il gelatino, la facciaccia loro? Bravo! Io gli ho furtino! Eh, quello che è! Bravo belli! Ciao! Eccolo la ramollite a una bella! Corna per voi! Con la maglietta nuova! Sapete perché eh? Eccolo la ramollite che passa tra i VIP! Tra Prada e il Manucerino! Mi raccate qualcuno! Senti perché qui si paga eh! Eccolo lì! Sì! Chi siamo? Chi siamo? Sì! Saltellare! Saltellare! Guarda! Io... pronta a tutto! Voraccina! Cellulare! Sali! Barrette! Luce! Probabilmente c'è un tiro d'emergenza! un nastro e non mi ricordo cos'altro e non mi ricordo cos'altro guardate lui io scarpe in mano e il cellulare qui in tasca nient'altro eh chi è il vero l'ammollito ora via guardiamo un po' eh vediamo la verità senti quello in mente di queste cose perché tanto c'è qualcuno che salve la barretta ce l'ho io bravo se salve ce l'ho io eh lo so lo so grazie bene se non ci fossi me è il numero uno è ritornato piano però eh che spettacolo e volare e volare e volare ma puoi impare anche quello joehoo Eccolo! La dolcetta relax sotto il pottine! Ma la faccia di più da tanti lupi! Per tornare a casa spigliotterino mi sa eh! Stasera era la sera che pagavo io! Da buoni disutti! I cazzi nostri! Lui dieci chilometri, io almeno 22 eh! Perché non li smaltisco eh! Alla che popolimetta! Yeah! Dov'è una mollita, dov'è? Yuhuuu! E' lo spettacolo dietro qui! Da foto eh! notte e giorno e siamo ancora qua eh già rientro dal bagnetto pronto, pettinato lavato pettinato, stirato via, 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 via su una riga bianca non hai fregato la riga bianca no, la piace, congelato io invece mi sono preso un bel pagottino al cioccolato con lo spumino lui il caffettino ora si va a nanna però ecco il buio comunque ti voglio dire, hai portato tre barrette sali minerali luce mi avesse dato qualcosa 30 chilometri mi hai toccato comprarmi una brioche ora mi sta spompando fina da fino assassino dai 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 sono cotto ma non mollo grandissima corsa grazie a te vi siete persi in uno spettacolo ragazzi spettacolo di corsa stasera vi si fanno anche vedere il video a voi 35 chilometri e la notturna è fatta